Buongiorno cari telespettatori di Rete Veneta e benvenuti a questa edizione di Focus TG. Come sempre trascorreremo parecchio tempo assieme con tutte le novità, i collegamenti dai nostri inviati nelle varie province del Veneto e, come dicevo, tutte le novità che stanno avvenendo in questo momento sulla nostra regione. Purtroppo dobbiamo aprire con un lutto che ha colpito il Veneto, la scomparsa dell'ingegner Silvano Vernizzi, morto oggi all'età di 69 anni, era ingegnere manager di Strade Venete, originario di Rovigo, una figura storica per quello che riguarda i manager appunto delle strade della nostra regione. Avremo modo di approfondire questa vicenda nel corso del nostro telegiornale di oggi. Ora però ci colleghiamo con Treviso, dove si sta svolgendo un importante incontro moderato dal nostro direttore Luigi Baccialli, che vedete si è concluso proprio in questo momento. L'ospite è il ministro della giustizia Carlo Nordio. Lo ricordiamo che è un ministro del governo Meloni, originario di Treviso, per cui insomma un ritorno a casa del ministro nella città in cui è nato e cresciuto. Poi naturalmente una lunga carriera da magistrato che si è svolta per decenni al Tribunale di Venezia. Tra poco Lucio Zanato, che si trova per noi sul posto, avvicinerà il ministro, per cui avremo modo anche di sentire la sua voce. Ora però parliamo di un'altra notizia. Naturalmente riprenderemo la linea immediatamente se il ministro dovesse essere in collegamento, ed è un'indagine molto importante della Guardia di Finanza sul bonus facciate. Ci sono 20 indagati in tutto il Veneto e 85 milioni di euro sequestrati dalla Guardia di Finanza di Treviso. Vediamo. Bonus facciate, scoperta maxi truffa per oltre 85 milioni di euro in crediti fiscali, ora sequestrati dalla Guardia di Finanza con la Procura di Treviso, che ha indagato a vario titolo 20 persone. Treviso, Venezia, Padova, Rovigo, con altre sparse in tutta Italia, tra le province in cui risiedevano i truffatori, per lo più dell'Est Europa e Nigeria. Indagine ancora in corso e partita nel 2021 grazie a una segnalazione di un'impiegata delle poste centrali del capoluogo trevigiano, insospettita dall'ingente richiesta dell'apertura di partite IVA per società che si è scoperto essere per lo più fittizie di giovani dell'Est. Aprivano conti correnti con poche migliaia di euro che misteriosamente centuplicavano nel giro di pochi giorni. E che avevano comunicato di aver eseguito in tempi brevissimi, in tempi strettissimi, lavori per diversi milioni di euro. Ovviamente questo è un dato strano, anomalo, che ci ha consentito di avviare dei primi riscontri. Tra gli italiani indagato anche un noto commercialista settantenne trevigiano, già con precedenti per truffa, Giorgio Scarso, di San Biagio di Callalto, con studio a Ponte di Piave. Ieri la visita inaspettata dei finanzieri. Per verificare se alcuni sono clienti del mio assistito o se non sono clienti, o quali sono insomma i documenti relativi a queste società. In ogni caso lui è completamente estraneo a questi fatti. Attivati i canali di cooperazione internazionale per tracciare e sequestrare i proventi dei reati commessi e inviati all'estero per eludere o ostacolare gli accertamenti. Appunto disporre questi provvedimenti di sequestro sulle somme, sui beni che sono stati illecitamente conseguiti e che, ricordiamolo, hanno provocato un grave danno alle casse dello Stato. Questa dunque è l'indagine a Treviso. Noi ci ricolleghiamo e diamo subito la linea a Lucio Zanato con il ministro Nordio. Abbiamo illustrato, sia pure sinteticamente, ciò che è stato fatto, ciò che stiamo facendo e ciò che faremo nei prossimi mesi. In questi giorni si è parlato, o meglio, in questi mesi, o meglio sempre si parla di giustizia penale perché ha un impatto mediatico superiore a quello della giustizia civile, ma teniamo conto che sull'economia la lentezza della giustizia civile incide per un 2% di PIL, quindi per una finanziaria che nel Veneto si traduce nella cifra di circa 4 miliardi. E noi siamo fermamente convinti che il piano nazionale sia in buona attuazione, sia in buona fase. Stiamo per ricevere anche la prima tranche degli aiuti europei per l'accelerazione dei processi. Le riforme procedono con celerità e con efficienza. Abbiamo portato insomma anche qualche buona notizia anche per il Veneto. Ecco, il budget per quanto riguarda le intercettazioni è una novità, e anche la responsabilità da parte dei magistrati che cominciano, come dire, a dover fare i conti con il paese.
Oggi ho espresso un'idea che esprimo da molto tempo, nel senso che ogni ufficio giudiziario, così come dispone di una serie di risorse che sono prefissate, come il numero dei cancellieri, dei segretari e degli uscieri, possa disporre di un budget prefissato per quanto riguarda le intercettazioni. Le spese per le intercettazioni sfuggono invece a qualsiasi controllo preventivo. È di oggi la notizia che un tribunale italiano nemmeno tanto grande ha speso, anzi una procura ha speso 4 milioni di euro per alcuni anni di indagine con intercettazioni che non sono approdate assolutamente a nulla, e questo secondo me è uno spreco irragionevole che va rimediato. Colleghi? Nuove assunzioni anche in arrivo? Sì, le assunzioni sono in arrivo, abbiamo accelerato i concorsi per magistratura, ne faremo 3 prossimamente, cercando soprattutto di accelerare quelle che sono le procedure tra il momento della domanda per entrare in magistratura e il momento dell'assegnazione della toga se hai vinto il concorso. È un periodo che oggi oscilla attorno ai 4-5 anni ed è anche questo irragionevole. È in gran parte dovuto alla lentezza della burocrazia che cerchiamo di snellire. Per quanto riguarda il personale amministrativo, che è tanto e forse anche più importante, abbiamo già assunto, abbiamo in progetto di assumere anche con gli aiuti di questo piano europeo alcune migliaia di addetti che saranno superiori a quelli che andranno in quiescenza e che dovrebbero, assieme alla semplificazione delle procedure, garantire quell'abbattimento del 40% dei processi civili che è previsto dal piano appunto europeo. Diceva 45 persone in Veneto, personale amministrativo, diceva 45 nuovi arrivi in Veneto. Sì, sono 45 per ora, ma sicuramente ne arriveranno di più. È ovvio che essendo ministro veneto la mia attenzione non è tanto per favorire la mia regione quanto per attenuare le criticità che si sono accumulate in questo tempo. Il Veneto è sempre stato sacrificato in questo settore, anche perché per esempio a Venezia, dove io ho sempre operato, la vita è molto più cara, quindi bisogna trovare dei sistemi per incentivare anche non solo le assunzioni ma anche le richieste di assegnazione. Ma su questo abbiamo già lavorato, concluderemo degli importanti accordi di cui avrete notizia anche con le amministrazioni per agevolare anche l'alloggio di chi volesse venire a lavorare da noi. E cosa cambia col decreto migranti, se il caso Cospito, non sono sotto il Ho detto adesso durante il mio intervento che il 41 bis, il Parlamento è tutto d'accordo, tutto propenso a mantenerlo così com'è, e quindi non si può pensare a un 41 bis di serie A per i mafiosi e a un 41 bis di serie B per gli altri. Per di più, se noi accedessimo al principio che chi attua lo sciopero della fame durante il 41 bis legittimamente inflitto secondo le regole può evitare questa applicazione, allora noi consentiremmo alle centinaia di mafiosi che sono sottoposti a questo regime, attraverso lo stesso espediente dello sciopero della fame, di annullare quello che è il contenuto dello stesso 41 bis, lasciandolo alla loro discrezionalità. Questa sarebbe una resa dello Stato e quindi una abolizione surrettizia di questo articolo di legge. Grazie. Corriere della Sera, c'è un caso molestie sessuali in Consiglio regionale, si arriverà a delle denunce? Questo non lo so, guardi, questo riguarda la... Ultimissima, allora ci promette che a maggio ci sarà il progetto di riforma penale civile? Sì, entro maggio lo presentiamo. Grazie Ministro. Ecco, abbiamo sentito con il Ministro Nordio le novità per quanto riguarda la riforma, per quanto riguarda la giustizia penale civile, la riforma, abbiamo sentito anche della riforma della giustizia tributaria, tra le altre cose cercare di trovare giudici molto più competenti, perché lui stesso ha ammesso in certe situazioni di essere in difficoltà, perché la giustizia tributaria è completamente diversa rispetto a quella penale, addirittura quella civile. E poi abbiamo parlato anche di un taglio delle leggi, perché ci sono leggi che praticamente sostanzialmente sono in contraddizione l'una con l'altra, e di conseguenza è inevitabile, ha detto nel corso del suo intervento, che nemmeno una schiera di commercialisti riesca
riesca a proteggere gli imprenditori da possibili sanzioni da parte appunto della giustizia tributaria. Tante le cose che ha detto il Ministro, tra le altre ci è rimasto impresso il principio che veniva utilizzato nell'antichità, per la giustizia nell'antichità, cioè che chiunque presentasse una legge doveva presentarla con la corda al collo, proprio perché doveva dimostrare che era una legge giusta e non era fatta semplicemente per complicare una situazione, anche perché tra le altre cose il Ministro ha sottolineato come in una democrazia dove ci sono troppe leggi alla fine c'è anche troppa corruzione. Abbiamo visto che le auto stanno partendo con la scorta, io direi di a questo punto tornare in studio se non hai domande, Anna. Allora torniamo in studio perché Lucio Zanato ci ha accompagnato letteralmente assieme al Ministro a prendere l'automobile con cui si è allontanato. Avete sentito tanti temi che sono all'ordine del giorno. Naturalmente vi rimandiamo ai nostri telegiornali di questa sera per tutti gli approfondimenti del caso, perché sono veramente tante le dipanazioni di una macchina complessa come quella della giustizia. Adesso noi passiamo alla cronaca, ci spostiamo in provincia di Vicenza per darvi notizia di un incidente stradale, uno scontro frontale tra due automobili che hanno preso subito fuoco a Villa Verla. Fortunatamente gli autisti sono riusciti a mettersi in salvo. Villa Verla. Spaventoso incidente nella notte nel tratto stradale di interconnessione tra l'A31 e la superstrada pedemontana veneta. Due auto si sono scontrate incendiandosi dopo l'urto. Fortunatamente gli autisti sono rimasti illesi. È accaduto poco prima dell'1. L'impatto semifrontale è avvenuto tra due Mercedes, una GLA e una classe B. Immediato l'intervento delle squadre dei Vigili del Fuoco intervenuti da Bassano del Grappa, che hanno immediatamente spento l'incendio, e degli agenti dell'Appostrada, che hanno deviato il traffico ed eseguito i rilievi. Le operazioni di soccorso si sono concluse alle 3. E invece un'altra tragedia della strada che ci porta in provincia di Treviso, anzi al confine tra le province di Venezia e Treviso. Sono stati fissati i funerali di Eralda e Barbara, le due giovani amiche morte sabato notte a Gorgo. Inizialmente si era ipotizzata una cerimonia congiunta, ma le diverse fedi religiose alla fine non hanno reso possibile un unico rito. Vediamo il servizio. Dopo gli ultimi accertamenti è arrivato il nulla osta per i funerali di Eralda Spaillari e Barbara Brotto, le due amiche di 19 e 17 anni morte sabato notte nel terribile incidente a Gorgo a Monticano. Sarà il Palasport di Ponte di Piave domani alle 14 ad ospitare la cerimonia laica con la quale verrà dato l'ultimo saluto ad Eralda. L'addio a Barbara lunedì alle 15 nel Duomo di Oderzo, preceduto domenica sera alle 20 dalla recita del Rosario. Ad officiare il rito funebre anche il vescovo di Vittorio Veneto Corrado Pizziolo. Restano intanto ricoverati in gravi condizioni negli ospedali di Treviso e di Mestre i due giovani che erano nella BMW assieme alle ragazze. Il conducente, come l'amico diciottenne che era alla guida della Polo coinvolta nell'incidente, sono indagati con l'accusa di duplice omicidio stradale, un atto dovuto, ha detto nei giorni scorsi il procuratore Martani, a garanzia dei due conducenti, in attesa che la perizia chiarisca cosa è successo sabato notte. Ora le indagini su un altro incidente dall'esito mortale, non sulle strade ma sul posto di lavoro. Ci stiamo parlando della morte di Michele D'Avanzo, caduto da 4 metri mentre effettuava un intervento di manutenzione dell'impianto di un impianto di climatizzazione ad Annone Veneto lunedì scorso. La famiglia chiede chiarezza e nell'ambito del procedimento penale per omicidio colposo sono state iscritte nel registro degli indagati 4 persone: il datore di lavoro di Musile di Piave, il titolare della società Le Tenute del Leone Alato SPA, a cui fa capo l'azienda vitivinicola dove è avvenuta la tragedia, più altre 2 figure apicali dell'azienda. Ed ora dal veneziano ci trasferiamo nella città di Padova perché si preannuncia una giornata piuttosto movimentata. A Padova sono previste oggi ben 3 manifestazioni, una in Piazza del Santo, un'altra sul Liston e un'altra in Prato della Valle. Per tutti gli aggiornamenti, per come la città si sta preparando a questo triplice appuntamento, noi ci colleghiamo in diretta con Chiara Gaiani con il supporto tecnico di Federico Cibotto. A te la linea, Chiara.
Buongiorno, ci troviamo in Piazza del Santo con il collega Federico Cibotto, una delle 3 sedi delle manifestazioni previste per oggi pomeriggio a Padova. Una Padova affollata di turisti e anche di molti cittadini che stanno approfittando questa bella giornata di sole, che vedrà però una ingente presenza di forze dell'ordine, polizia e carabinieri, gli agenti del secondo reparto mobile e anche del battaglione di Mestre dei Carabinieri a tutela della sicurezza. 3 manifestazioni, dicevamo, una qui in Piazza del Santo, l'altra sul Liston, quindi nella zona delle piazze, nella zona del comune di Padova, la terza infine in Prato della Valle. Inizialmente dovevano esserci dei cortei, il questore di Padova Antonio Sbordone ha però emesso 3 distinti provvedimenti perché tutte le manifestazioni si svolgano in forma statica, con quindi adeguato cordone di forze dell'ordine per controllare che ciò avvenga secondo le disposizioni. Di che cosa parleranno queste manifestazioni? Sul Liston, la prima a partire alle 14 con le attiviste di Non ora quando in difesa della legge 194 per il diritto all'aborto. Qui in Piazza del Santo invece ci saranno proprio i no 194 con l'avvocato Pietro Guerini che parlerà. L'invito è stato esteso, pensate, a tutta Italia. Invece in Prato della Valle appuntamento per Veneto No Green Pass e per Italy per una serie di orazioni, possiamo chiamarle, sull'Agenda 2030 e quindi sullo sviluppo sostenibile. È evidente che in particolar modo le manifestazioni del Listone, quella di Piazza del Santo, quindi pro 194 contro 194, erano evidentemente opposte. Per questo da qui la decisione del questore Antonio Sbordone, manifestazioni che tutti auspicano che si svolgano ovviamente nel pieno diritto di manifestare ma senza turbare l'equilibrio dell'ordine pubblico e anche il diritto a passare un sabato pomeriggio tranquillo per tanti cittadini che decidano di arrivare in centro a Padova. Ecco, da Padova per ora è tutto, restituirei la linea allo studio. Grazie a Chiara Gaiani e a Federico Cibotto. Naturalmente seguiremo questa giornata, per così dire, intensa che aspetta Padova, anzi questo pomeriggio, con ben 3 manifestazioni in contemporanea in 3 punti diversi della città. Bene, noi abbiamo aperto la nostra edizione di Focus TG pochi minuti fa con un collegamento in diretta con il Ministro della Giustizia Nordio, che è intervenuto in un convegno a Treviso moderato dal nostro direttore Luigi Bacialli, tra l'altro. E di giustizia torniamo a parlare perché continua a far discutere il permesso premio concesso a Michele Fusaro, il 56enne di Bassano del Grappa, che ha ucciso e fatto a pezzi Iole Tassitani nel 2007 a Castelfranco. Noi siamo andati con Sharon Di Carlo ad ascoltare le opinioni su questa vicenda proprio dei suoi concittadini, dei bassanesi. Questo qua ha preso una ragazza, l'ha uccisa, l'ha tagliata a pezzi, la stava bruciando in un forno, l'hanno beccato prima che la bruciasse e adesso va fuori, dopo 10 anni va fuori in permesso. Io gli farei fare il permesso per andare in Siberia come facevano i russi una volta. Non c'è più giustizia, pensiamo come è stata massacrata. Gente che sta in galera per sciocchezza per anni a norum, responsabili di omicidi, che si ritrova fuori. Sono tutti bravissimi quando poi è passata la burrasca, diventano tutti bravissimi, tutti da premio. Io non sono tanto d'accordo. Lasciare troppa libertà comunque a persone che hanno fatto del male così gratuitamente, bisogna stare attenti, ecco. È difficile dare un giudizio, però io sarei che queste persone hanno bisogno ancora di un percorso per capire, almeno, perché sembra non sia pentito, non ha chiesto scusa ai familiari. Il delitto era troppo efferato, e fra l'altro sembra che non sia uscito tutto quello che doveva uscire della verità di quello che è accaduto. Cioè non è una cosa fatta da solo, lì c'è qualcun altro. È sempre stato zitto perché probabilmente doveva proteggere qualcuno della sua famiglia, quindi non trovo giusto comunque, per niente.
merita quello che gli hanno dato e forse anche poco gli hanno dato. Quindi non merita questo promesso premio secondo lei? No, assolutamente no, sono contrario 100%. La notizia è venuta fuori proprio giusto per la festa della donna, non mi è sembrata una buona cosa, perché si sta parlando di una donna fatta a pezzi. Quindi anche il momento di questo premio non mi è sembrato buono. E queste erano le voci dei bassanesi raccolte da Sharon Di Carlo sul permesso premio concesso a Michele Fusaro, il 56enne di Bassano del Grappa, che ha ucciso e ha fatto a pezzi Ioletta Assitani nel 2007 a Castelfranco Veneto. Ora però ci spostiamo in provincia di Padova, nell'Alta Padovana, per l'esattezza a San Martino di Lupari, per parlare delle indagini che riguardano un altro delitto, la morte di Mariangela Sarto e il ferimento del marito Giorgio Miatello, avvenuto a fine dicembre. La scena del delitto sarà ricostruita dai Iris di Parma. Quale dei due coniugi è stato aggredito per primo? Mariangela Sarto, trovata morta nella camera da letto, o Giorgio Miatello, soccorso nel soggiorno, ferito gravemente ma ancora vivo? Come si è mosso l'assassino nella villetta di via Galilei? I vari materiali repertati anche nella casa della figlia di Letta Miatello, in carcere, accusata del delitto. Quali certezze possono dare agli inquirenti nella ricostruzione del massacro scoperto a San Martino di Lupari lo scorso 27 dicembre? A queste domande sono chiamati a rispondere gli esperti dei carabinieri del RIS di Parma, incaricati dal PM Marco Brusegan di ricostruire la scena del delitto e come sia avvenuto con la massima precisione possibile. Tutto il materiale sequestrato è stato messo a loro disposizione, come gli esiti dell'autopsia eseguita anche sul corpo di Giorgio Miatello, morto a distanza di 3 mesi, per capire se le ferite riportate in quegli attimi terribili possono essergli state fatali. In carcere, accusata dell'omicidio della madre e per ora solo dell'aggressione al padre, la figlia della coppia, Diletta Miatello. L'ex vigilessa è stata sottoposta in questi giorni a diversi test per stabilire la sua capacità di intendere e di volere. Queste dunque le indagini a San Martino di Lupari. Noi torniamo a una delle notizie con cui abbiamo aperto la nostra edizione di oggi di Focus TG, la scomparsa a 69 anni di Silvano Invernizzi, manager di Veneto Strade. Il servizio. Si è spento a 69 anni Silvano Vernizzi, storico amministratore delegato e direttore generale di Veneto Strade. Il suo nome è legato indissolubilmente a tutte le infrastrutture viarie venete degli ultimi decenni, dal passante di Mestre alla 28 alla superstrada pedemontana. Originario di Rovigo, proprio dal Polesine aveva iniziato la sua carriera negli enti pubblici fino ad entrare in Regione Veneto nell'84. Da allora un susseguirsi di incarichi importanti nel Dipartimento Viabilità e Trasporti, alla Commissione Valutazione Ambientale fino al 2001, quando gli viene assegnato l'incarico di amministratore delegato e direttore generale di Veneto Strade. Nel 2011 aveva avuto un infarto durante un convegno, era stato in coma, ma dopo la riabilitazione era tornato al lavoro con l'impegno di prima. La notizia della morte dell'ingegner Vernizzi ha destato profondo cordoglio in tutta la regione. Questo è il servizio di Marta Marangon su una delle notizie principali di questa mattina in Veneto, la scomparsa a 69 anni di Silvano Vernizzi di Veneto Strade. Noi ci interrompiamo per un attimo, torneremo prestissimo con tante altre notizie da tutto il Veneto. Bentornati a Focus TG, continuiamo a darvi notizie da tutto il Veneto, continuiamo a sfogliare l'ampia pagina di cronaca che caratterizza questa edizione odierna. Adesso ci spostiamo a Vicenza per dei controlli che si sono svolti a Campomarzio. Un uomo è stato denunciato a piede libero per spaccio. Blitz antidroga a Campomarzo. L'ennesima operazione decolla quando gli agenti del nucleo operativo speciale, dalla sede distaccata della polizia locale, notano alcuni personaggi sospetti che s'aggirano per il parco. Delta 1 e Delta 2 da nucleo 1. Abbiamo del movimento nell'area verde. Preparatevi.
Gli agenti della polizia locale e gli uomini del nucleo mobile della Guardia di Finanza di Vicenza identificano 10 persone, la maggior parte già note per consumo di stupefacenti. Viene anche notato uno scambio tra uno spacciatore e 2 tossicodipendenti che, bloccati, consegnano 4 dosi di eroina per quasi 2 grammi e vengono segnalati alla prefettura. Lo spacciatore, a cui vengono sequestrati 2 grammi di eroina e 700 euro, già noto alle forze dell'ordine, è stato fotosegnalato, identificato e denunciato in stato di libertà. Queste sono le leggi e finché non cambiano, questi personaggi già noti e stranoti continueranno a girare. Ciò non significa che negli ultimi anni a Campomarzo molto sia stato fatto, dalla sede distaccata della polizia locale, che si è rivelata preziosa in operazioni come questa, alla creazione del nucleo operativo speciale, oggi protagonista, fino al potenziamento della videosorveglianza. Ma serve un giro di vite a livello legislativo. I cittadini lo chiedono, il Parlamento si attivi. Questo era Carlo Inghilleri che ci ha raccontato da Vicenza il blitz antidroga a Campomarzo, e da Vicenza ci spostiamo invece a Mestre, perché è stato arrestato uno dei presunti autori delle spaccate che oramai da mesi stanno colpendo la città. Si tratta di una persona di origine straniera. Nei giorni scorsi una segnalazione di furto in un ristorante di Mestre al 113 ha permesso di raccogliere gravi indizi di colpevolezza a carico dell'uomo, che dopo essere stato intercettato avrebbe anche tentato di darsi alla fuga. Sembra che fosse riuscito ad introdursi nell'esercizio commerciale infrangendo una vetrina con un tombino recuperato poco distante. L'indagine si inserisce nell'ambito delle attività di contrasto alle cosiddette spaccate che, come detto in quest'ultimo periodo, stanno interessando i cittadini e i negozianti dell'entroterra veneziano. E rimaniamo proprio a Mestre per parlare di una vicenda che aveva fatto molto discutere: il ladro di offerte in chiesa a Mestre, che è stato arrestato grazie a Don Marco Scaggiante, il parroco appunto della parrocchia che veniva derubata. Ebbene, è uscito che questa persona avesse già agito anche in una parrocchia del Trevigiano. Era successo a Vazzola nel 2018. Vediamo. Dopo aver arrestato il cittadino croato per i furti delle offerte commessi nella chiesa di Santa Rita a Mestre, grazie all'aiuto di Don Marco Scaggiante, i carabinieri del nucleo operativo e radiomobile hanno scoperto che sul suo conto era pendente un ordine di carcerazione emesso dal Tribunale Trevigiano. Il ladro quindi è stato portato nel carcere di Venezia a disposizione dell'autorità giudiziaria. A gennaio il Tribunale di Treviso aveva disposto per lui l'accompagnamento in carcere con l'accusa di furto avvenuto in una chiesa di Vazzola nel 2018, dovendo scontare 10 mesi di reclusione. Quando è stato scoperto a Mestre, era da tempo che Don Marco non trovava più le offerte dei fedeli. Così a fine febbraio, dopo un furto in sacrestia, ha deciso di far installare un sistema di videosorveglianza, che ha ripreso successivamente il ladro mentre rubava, approfittando dell'assenza di persone all'interno della chiesa, fino all'arresto pochi giorni fa. Da Mestre ad Asiago, perché è stato arrestato un pluripregiudicato di 55 anni che è stato sorpreso a rubare indumenti dagli espositori esterni dei negozi che si trovano lungo corso 4 novembre. Occhiali da sole, un cappellino nero, ciabatte e un giubbotto trapuntato. Peccato però che nessuno sia passato dalla cassa. Denunciato un 55enne pregiudicato che qualche giorno fa ha rubato dagli espositori esterni di alcuni negozi di via 4 novembre ad Asiago merce per un valore di circa 150 euro. L'uomo portava con sé una borsa dove nascondeva negozio dopo negozio la rifurtiva. Le strane manovre però non sono sfuggite all'attenzione di un passante che ha subito allertato il 112. Sul posto i carabinieri di Canove, che dopo aver preso in custodia l'uomo lo hanno perquisito e poi accompagnato in caserma. È così che il 55enne domiciliato ad Asiago è stato denunciato a piede libero per furto continuato e aggravato. Ora parliamo di un sequestro della Guardia di Finanza che viceversa ci porta a Padova, dove sono stati trovati cosmetici e altri prodotti potenzialmente pericolosi per i consumatori. In totale 1.600.000 prodotti che sono stati tolti dal commercio. Vediamo.
La Guardia di Finanza di Padova ha sequestrato oltre 420 prodotti per la cura della persona e l'igiene contenenti una sostanza vietata e ben 1.600.000 articoli per negozi irregolari e potenzialmente pericolosi per i consumatori. Dopo una serie di indagini, le Fiamme Gialle hanno individuato 2 negozi. Un primo intervento è stato fatto dalla compagnia di Piove di Sacco in un esercizio commerciale che vendeva cosmetici contenenti una molecola, nota anche come Lilial, inserita tra le sostanze considerate cancerogene o tossiche e vietate in quanto messe al bando sul mercato europeo. I prodotti, profumi, deodoranti, creme, prodotti per l'igiene personale, sono stati sequestrati e il rappresentante legale denunciato alla Procura della Repubblica. Nel corso di un altro servizio, il gruppo Padova ha eseguito un controllo presso un'attività commerciale in zona industriale, dove sono stati trovati 600.000 articoli di vario genere, espositori di monili, parti di manichini e blister potenzialmente pericolosi, privi di indicazioni utili per prevenire i rischi. Scoperto anche un magazzino, del quale il commerciante aveva taciuto l'esistenza, dove erano stoccati un ulteriore 1 milione di prodotti con le medesime irregolarità, segnalato il titolare della ditta alla Camera di Commercio di Padova. Federico Fusetti da Padova per questo importante sequestro della Guardia di Finanza di 1.600.000 prodotti, avete sentito. Noi riprendiamo l'argomento con cui avevamo aperto il nostro telegiornale, la scomparsa di Silvano Invernizzi, il manager di Veneto Strade, perché stanno arrivando le prime reazioni, i primi messaggi di cordoglio da tutto il Veneto, a partire da quello del presidente della regione Luca Zaia. Se ne va Silvano Vernizzi, che chiamavo Mister Viabilità, ha scritto Zaia in un comunicato, l'uomo delle strade, il professionista che con passione era su ogni cantiere. Se ne va lasciando in Veneto un grandissimo vuoto. Con Vernizzi ho condiviso gran parte del mio percorso amministrativo. L'ho conosciuto da prima quando ero amministratore della provincia di Treviso, scrive Zaia, e poi operativamente da vicino da quando sono stato vicepresidente della regione. L'ho rincontrato infine nel 2010 e da lì il nostro percorso è continuato e non si è mai fermato. Nonostante gli acciacchi che lo tormentavano dal punto di vista della salute, dice Zaia, Vernizzi ha sempre voluto dar corso alla sua volontà e disponibilità di continuare a lavorare. Se ne va un grande riferimento per il nostro territorio, un professionista che trasudava di una passione unica nel lavoro e che ci mancherà molto. Le mie più sentite condoglianze alla famiglia, agli amici e ai colleghi. Zaia ha anche ricordato i vari incarichi che sono stati svolti da Vernizzi. È stato soggetto attuatore per VAIA e quindi per la viabilità della montagna, fautore e innovatore non solo per la viabilità ordinaria ma anche di grandi progetti come il passante di Mestre e la Pedemontana, che nella prima fase lo ha visto commissario. È arrivata poi anche la reazione del sindaco di Venezia, Luigi Brugnaro. La sede di Autovie Venete si trova a Mestre. Silvano Vernizzi, ha scritto il sindaco Brugnaro, è stato un punto di riferimento per tutte le amministrazioni, per centinaia di sindaci, ma anche un interlocutore affidabile per tanti cittadini. Un uomo del fare, un professionista competente a servizio del bene comune. Con Silvano, ha detto Brugnaro, mi sono spesso confrontato e ne ho potuto apprezzare le capacità decisionali e la tenacia con cui ha sempre portato avanti gli obiettivi assegnati, in particolare in un'attività come il commissario per il passante di Mestre, dove è riuscito dopo decenni di discussioni a far terminare l'opera in soli 4 anni di lavoro. Questi erano quindi i primi messaggi di cordoglio che sono arrivati per la scomparsa a 69 anni di Silvano Vernizzi di Veneto Strade da parte del presidente della regione Luca Zaia e del sindaco di Venezia Luigi Brugnaro. Stop ai Luna Park e sgombero dei giostrai. Abbiamo cambiato evidentemente argomento. Arriva l'ordinanza del sindaco di Lonigo che segue una violenta rissa tra nomadi con l'esplosione addirittura di alcuni colpi di pistola che era avvenuta nei giorni scorsi in Viale dell'Artigianato. Stop alle giostre del Luna Park di Lonigo e sgombero dei giostrai dalle aree pubbliche comunali. Questa è l'ordinanza firmata oggi dal sindaco. Il provvedimento arriva dopo il Comitato per l'Ordine e la Sicurezza convocato dopo la violenta rissa, un regolamento di conti tra famiglie di giostrai che stavano allestendo il Luna Park della Fiera di Marzo. Fatto che poteva avere ben più tragiche conseguenze, che ha coinvolto diverse decine di persone, che ha portato ad un bilancio di 3 feriti, uno dei quali raggiunto da un proiettile alla schiena. Io ho disposto per tutti i titolari, proprietari delle attrazioni dello spettacolo viaggiante, primo,
di sgomberare entro 24 ore dalla notifica di questo provvedimento le roulotte e i caravan in sosta sulle aree pubbliche del territorio comunale. Secondo, la sospensione immediata delle attività del Luna Park, al quale deve essere preclusa l'accessibilità dall'esterno. Se non emergono fatti nuovi che individuano chiaramente i responsabili degli atti criminosi e ci consentono quindi di togliere le mele marce dal cesto, questa è l'unica strada possibile. Tuttora in corso le indagini per rintracciare chi ha esploso i colpi dandosi alla fuga, pertanto il provvedimento arriva per garantire la sicurezza ai cittadini per lo svolgimento della Fiera di Marzo, storica per la città. Queste le motivazioni alla base dell'ordinanza. I fatti accaduti, per la loro gravità, evidenziano una spiccata capacità delinquenziale. Non si può escludere che questi fatti possano ripetersi durante il periodo fieristico. Se non si conoscono gli autori e le cause, è impossibile prendere i provvedimenti mirati per ripristinare la legalità e la normalità, intervenendo solo sugli aggressori. Uno sguardo anche a cosa sta avvenendo a livello nazionale. La Repubblica ci dà la notizia del rinvenimento del 74esimo corpo, della 74esima vittima della strage di Cutro. Si tratta di una bambina. Ci sono anche delle polemiche, vedete, titola Repubblica, per la festa di Salvini. L'amarezza dei parenti si è trattato di un ennesimo schiaffo. Repubblica poi riporta, mentre in Calabria ancora si cercano cadaveri, fa discutere il video della Premier Meloni che canta la canzone di Marinella alla festa di compleanno del ministro dei trasporti a Como. Repubblica dà anche conto di un parente delle vittime, è stato tutto terribilmente triste, io ho l'orrore di quei corpi nella testa, non riesco a dimenticarli e loro non sono neppure venuti a dirci una parola di conforto. Ora parliamo invece del ministro Calderoli, che è il ministro delle riforme e degli affari regionali, perché si è incontrato con il presidente del Consiglio regionale del Veneto, Roberto Ciambetti, nell'ambito di un incontro che ha visto protagonisti tutti i presidenti dei consigli regionali d'Italia sul tavolo. Naturalmente e inevitabilmente il processo di riforma per l'autonomia differenziata. Io devo dire che sinceramente questa volta sono più fiducioso di altre occasioni. Per l'autonomia questa è davvero la volta buona, secondo Roberto Ciambetti, reduce assieme agli altri presidenti di Consiglio regionale da un incontro col ministro per gli affari regionali e le autonomie Roberto Calderoli. Raggiunto dal caso Formaggio Cecchetto durante una missione diplomatica a Bruxelles, Ciambetti è rientrato a Venezia per la seduta del Consiglio di Presidenza che proporrà 5 giorni di sospensione per Gio Formaggio, poche ore dopo aver incontrato Calderoli a Roma. Siamo entrati nello specifico e nei particolari del suo provvedimento che è stato approvato appunto la settimana scorsa o l'altra settimana in conferenza Stato-Regioni, e noi come consigli regionali siamo comunque resi disponibili ad accompagnare questa importante riforma, perché comunque poi saranno i consigli regionali che dovranno far recepire e incardinare nell'ordinamento regionale le nuove competenze. Incontri come quello tra il ministro Calderoli e i presidenti dei consigli regionali sono prassi dopo l'insediamento di un nuovo governo, ma è evidente che questa volta le circostanze politiche sono tali da aver reso l'appuntamento uno snodo importante nel processo di riforma amministrativa che porta all'autonomia differenziata. L'approvazione da parte del Consiglio dei Ministri ha dimostrato che questo governo, rispetto ad altri precedenti che avevano preso impegni e poi non hanno mantenuto, questa maggioranza uscita dalle urne politica come non capitava da parecchio tempo, vuol mantenere questi impegni. Quindi questa volta sinceramente io sono ottimista che finalmente l'autonomia arriverà. E però per quello che riguarda le politiche economiche del governo si apre un nuovo fronte, ne dà notizia il Gazzettino Online. Guardate il titolo del quotidiano di Venezia: nuova IRPEF e flat tax, gli effetti sui lavoratori, incubo rincaro per 180.000, ma c'è anche chi ci guadagna. La riforma fiscale del governo non convince i sindacati, scrive il Gazzettino, basta tutelare solo chi ha più soldi, dice i rappresentanti dei
operatori del sindacato. Addizionale IRPEF in Friuli c'è la meno cara del paese, nessuna regione fa meglio. Poi naturalmente l'apertura è dedicata alla scomparsa di Silvano Vernizzi di Veneto Strade. Ora, il 12 marzo si celebra la giornata nazionale per l'educazione e la prevenzione contro la violenza nei confronti degli operatori sanitari. Nell'ULSS 6 gli episodi di aggressione sono in crescita nel 2022 con ben 179 aggressioni. Violenza verbale con ingiurie e insulti, violenza fisica con sputi e lancio di oggetti quando non si arriva al contatto. Sono state oltre 500 le aggressioni commesse nei presidi dell'ULSS 6 Euganea nei confronti di operatori sanitari negli ultimi 5 anni, 179 il numero massimo nel solo 2022. Siamo passati da siete tutti eroi, ecco quell'aspetto che aveva come dire, portato gli italiani a riconoscere un grande ruolo della sanità. L'anno successivo ha avuto invece tanti episodi di attacco anche nella nostra azienda sanitaria. I luoghi più pericolosi, pronto soccorsi, reparti di psichiatria e i servizi di dipendenza, dove l'ansia legata alla patologia, i tempi di attesa talvolta e un ridotto autocontrollo possono portare all'esplosione di rabbia. 5 gli infortuni degli operatori sanitari nel 2022 con 10 giorni di assenza totali, ma il fenomeno è molto più vasto perché spesso si sceglie di non denunciare. La prevenzione allora si muove su 2 strade: la formazione del personale, l'attenzione alla cura dell'ambiente sanitario. Per quanto riguarda l'ambiente, come è comprensibile, la presenza di telecamere oppure in alcuni casi delle guardie giurate, per ragioni ovvie, riduce la possibilità di aggressioni. Ma faccio notare che ci sono anche alcuni elementi più banali che possono sembrare influenti, invece posto che il principale mezzo di aggressione è il lancio di oggetti, il controllare che non ci siano oggetti appunto su tavolini o dove ci sono le sale di aspetto. E poi attenzione al comfort del paziente e dei familiari. Sul fronte della prevenzione, grazie alla Regione, l'ULSS 6 ha già formato 8 istruttori perché spesso è importante non trascurare i segnali. Ci sono delle tecniche per capire alcuni aspetti comportamentali e come bisogna approcciarsi in questi modi. Nella nostra azienda si fa anche un'attività successiva ad eventuali episodi di questo tipo, per cui si fa una riflessione su cosa è successo, per quali motivi e quali sono le azioni che quindi si possono mettere in campo per ridurre la possibilità che l'episodio si ripeta. E continuiamo a parlare di sanità rimanendo sempre nel padovano, perché è stata inaugurata in azienda ospedaliera a Padova la nuova centrale operativa del SUEM 118. Quando si chiama il numero di emergenza 118, le richieste di soccorso arrivano qui, in questa nuova centrale operativa che raccoglie le chiamate di aiuto e gestisce l'invio dei soccorsi. Sono state inaugurate oggi le nuove sale della centrale operativa del SUEM 118 di Padova, spazi ampliati come sono aumentate in questi anni le chiamate di soccorso. Si è passati infatti da 127.686 del 2020, anno dell'inizio della pandemia, a 194.839 chiamate del 2022. Il Covid ha un po' rivoluzionato l'attività sanitaria, no? Ci sta insegnando parecchie cose. Nell'ambito appunto dell'emergenza e urgenza abbiamo necessità di spazi adeguati, di tecnologia adeguata e quindi ci siamo, come dire, allineati in questo senso. La nuova riqualificazione della palazzina dove si trova la centrale operativa ha portato all'ampliamento della sala dove vengono gestite le chiamate, con un aumento delle postazioni. Sono circa 635 metri quadri, un intervento reso possibile grazie al finanziamento di 1.600.000 euro grazie ai fondi messi a disposizione dal commissario straordinario per l'emergenza Covid-19. La pandemia, come ci ha spiegato il direttore del SUEM, ha inciso molto sulla medicina d'urgenza. Il periodo Covid è stato un periodo del tutto particolare in cui abbiamo dovuto sconvolgere il nostro modo di lavorare, uscire dagli schemi, inventare qualcosa perché ogni giorno la situazione mutava. Adesso stiamo ritornando un po' allo standard e diciamo che però l'esperienza Covid è anche servita per migliorare il sistema, perché abbiamo imparato nuovi modi di lavorare, soprattutto anche il modo di improvvisare. Insieme all'inaugurazione dei nuovi spazi del SUEM è stata donata da ENAV SPA, ex ente nazionale di assistenza al volo, una nuova ambulanza del valore di 125.000 euro.
Ora ci fermiamo per un istante, torniamo subito, rimanete con noi. Bentrovati a Focus TG. Prima di trasferirci sull'altopiano di Asiago, dove continua a tenere banco l'emergenza lupi, continuiamo a dare uno sguardo anche a cosa riportano le testate nazionali online. Il Corriere della Sera apre con un sondaggio che è stato condotto sulla neosegretaria del Partito Democratico, Elly Schlein, che ha avuto una quota 36, scrive nel sondaggio di gradimento, ed è seconda solamente alla Premier Giorgia Meloni. C'è poi un'altra domanda che è stata rivolta alle persone che hanno risposto al sondaggio, ed è su una possibile ritorno di alleanza tra il Partito Democratico con il Movimento 5 Stelle, che è gradita però, mi permetto di dire, solo dal 34% dei Dem, quindi si tratta di un cantiere ancora aperto. Il gradimento per Elly Schlein è molto alto, nel PD il 77%, le altre liste di centrosinistra 54%, e più o meno per il Movimento 5 Stelle si va 43% di gradimento, 44% invece un voto negativo. Ora andiamo all'altopiano di Asiago, perché c'è stata veramente una brutta disavventura occorsa ad un turista disabile che si è trovato circondato dai lupi in Val di Nos, e l'altopiano torna a chiedere interventi alla regione per risolvere il problema. Io chiamo la presenza di un lupo nelle mie vicinanze che ci guardava attentamente come se volesse attaccarci. E dopodiché arrivano altri 4 lupi e iniziano ad attaccarsi sopra di loro. Un disabile e la sua assistente bloccati nella neve in Val di Nos durante una passeggiata e raggiunti da 5 lupi che iniziano ad azzuffarsi fra di loro. Un momento di grande paura per Francesco, raggiunto poco dopo da altri escursionisti, la cui presenza ha messo in fuga gli animali. La vicenda ha subito fatto il giro dell'altopiano, giungendo anche al cospetto delle autorità, e i sindaci si trovano di nuovo a dover commentare una situazione molto complessa. Grazie a Dio non è successo niente, quindi a livello turistico non allarmiamoci più di tanto, perché grazie a Dio appunto non si sono mai verificati casi in questo senso. Certo che per quanto riguarda invece la convivenza con la fauna locale piuttosto che le mucche, il bestiame privato, e questo diventa veramente molto difficile. Il primo cittadino lancia un appello alla regione, togliendosi pure qualche sassolino dalla scarpa. Sono un po' rammaricato perché la regione non ha più finanziato quel famoso progetto che prevedeva il monitoraggio con un gruppo di studenti legati alle università di Padova e di Sassari proprio a Gallio, per stabilire il numero dei lupi e quanti ce ne possono essere in altopiano. Questo purtroppo non è stato più finanziato. Faccio appello alla regione affinché si possa finanziare questo importante studio, perché a noi e a loro serve per definire esattamente gli indicatori di presenza del lupo su un territorio, perché altrimenti non ne veniamo più fuori. Prima ancora di capire se si tratti effettivamente di lupi, di cani inselvatichiti o di semplici cani scappati da una casa vicina, resta il grande problema dei selvatici nell'altopiano dei 7 comuni. Predazioni di capi di bestiame tanto d'estate quanto d'inverno, animali domestici attaccati e uccisi fanno parte della cronaca quasi quotidiana di questo territorio che da anni chiede attenzione senza ottenerla. Questo dunque è il nuovo appello lanciato dall'altopiano di Asiago per l'emergenza lupi. Prima di collegarci con Mestre, dove si trova Ilaria Marchiori con Paola Barbato, vi riportiamo quello che scrive la Nuova Venezia, che dà notizia di una lieve scossa di terremoto che è avvenuta nella notte in provincia di Udine. La terra ha tremato alle 3:56, epicentro a Preone, magnitudo di 3,4. Fortunatamente non si registrano danni. Ed ora cediamo la linea Mestre a Ilaria Marchiori per parlare di una problematica al Parco di San Giuliano. Ilaria. Buongiorno allo studio, buongiorno ai nostri telespettatori. Ci troviamo qui appunto a San Giuliano perché come vedete alle mie spalle questa mattina si sono riuniti un gruppo di cittadini con un ruolo specifico di cui ci parlerà subito la nostra ospite Francesca Volpato, membra di una delle associazioni che fa parte qui di chi diciamo lascia le barche, le imbarcazioni in sosta. Allora Francesca, qual è il problema? Perché siete qui? Che cosa sta succedendo?
Allora, qui sta succedendo una bellissima svolta epocale per quanto riguarda la Punta San Giuliano, dove sono ospitate da decenni ormai 5 associazioni che praticano sport acquei, dalla vela alla voga, alla vela al terzo, la vela Marconi, il canottaggio, la canoa e tutto quello che è imbarcazioni naturali, a sostenibilità ambientale 100%. Il Comune ha realizzato finalmente, dopo tanti anni, ha continuato il processo di completamento del parco di San Giuliano, edificando dei nuovi capannoni dove saranno ospitate le associazioni che gravitano su Punta San Giuliano. Queste associazioni sono riunite in una associazione di livello superiore che si chiama Polo Nautico Sportivo Venezia, già precedentemente Polo Nautico Sportivo San Giuliano, perché in realtà è un ente giuridico che esiste da una buona decina d'anni, che nel tempo ha subito delle trasformazioni di tipo statutario, quindi nelle regole che lo governano. In questa associazione, diciamo, di livello superiore, chiamiamola sinteticamente Polo Nautico, così ci capiamo, sono rappresentate le 5 associazioni che lo compongono per il tramite dei loro presidenti pro tempore. Allora, voi siete qui perché c'è qualcosa che non funziona. Allora, a fronte del futuro, la futura gestione dell'area che il Polo Nautico si prefigge di ottenere in concessione dal Comune di Venezia, inevitabilmente, di questo ne siamo consapevoli tutti, si è dovuto fare un budget di spesa che certamente è incrementale rispetto a quelle che erano le precedenti condizioni. Cioè noi qui diciamo che eravamo un pochino accampati, no? C'era chi aveva già una sede istituzionale degna e altri invece che avevano trovato delle soluzioni temporanee. E di questo siamo tutti consapevoli che a fronte di un investimento di 10 milioni di euro i costi di gestione sono destinati ad aumentare, ma quello che ci si aspettava dalle nostre dirigenze è che ci fosse un processo di coinvolgimento di tutta la base associativa che li ha eletti e che riponeva fiducia in queste persone, ma questa fiducia in questo momento è decisamente calata per il fatto che ci sono arrivate dall'alto agli inizi di gennaio le nuove quote per utilizzare i servizi di banchina, quindi il fatto di poter tenere, per chi ha la barca di proprietà, tenere qui la barca e usufruire delle gru per scendere in acqua, ma nel piazzale ci sono anche barche sociali, non ci sono solo barche private. Noi qui facciamo attività sportive, non siamo una darsena, ok? Quindi la vostra richiesta qual è? La nostra richiesta, e abbiamo portato anche all'attenzione della dirigenza un progetto alternativo nella ridistribuzione delle quote, è quella che le quote vengano riviste a fronte di elementi contingenti che nel tempo sono cambiati e che presumibilmente e ragionevolmente lasciano vedere che in realtà per l'anno 2023 i costi ipotizzati messi a budget a dicembre non si stanno in realtà di fatto realizzando, e questo permetterebbe innanzitutto di avere un processo di distribuzione più equo tra tutti i soci, perché appunto noi siamo soci di associazioni e deve vigere il principio dell'uguaglianza del trattamento tra i soci. E quindi noi abbiamo portato un progetto che è stato bellamente snobbato, abbiamo avuto degli incontri a fronte dei quali parte di questa dirigenza a metà discussione si è alzata, ha lasciato il tavolo e se n'è andata senza aprire un ragionamento costruttivo. E sostanzialmente ognuna di queste 5 associazioni sta andando, diciamo, pur con una pseudo linea comune sulla tariffa per le quote dei servizi di banchina, ognuno sta un po' viaggiando per se stesso. Sta succedendo anche che c'è chi ha già ad esempio iniziato a vendere alcune imbarcazioni. Da gennaio l'incidenza degli annunci sui canali social, su subito.it, ma anche basta fare un giro e vedere i cartelli attaccati alle barche, sono incrementati notevolmente. Molte barche se ne sono già andate, altre andranno via. Se dovesse esserci continuare con questo livello di chiusura, di mancanza di dialogo, che cosa potrebbe accadere?
Potrebbe accadere che dal momento che il bilancio si poggia per più del 60% sulle quote dei servizi di banchina addebitati ai privati, potrebbe mettere in crisi i bilanci delle associazioni, e noi questo non lo vogliamo, ma vogliamo essere partecipi di un processo di cambiamento e vogliamo essere ascoltati, non derisi, perché abbiamo portato dei piani finanziari ed economici sostenibili. All'interno di questo magnifico posto ci sono persone con professionalità specifiche, anche a livello internazionale nella gestione di progetti di strutture pubbliche, che hanno chiesto di essere coinvolti per poter portare una fattiva collaborazione. Non gli è stata nemmeno data risposta. In tutto questo noi siamo anche preoccupati di un altro aspetto che ci riguarda da anni, ma ci riguarderà molto più da vicino nei prossimi anni, che è quello del previsto sviluppo del nuovo terminal T4, che coinvolge lato San Giuliano, Punta San Giuliano, e lato Pili, che sarà uno degli hub destinati a, come dice l'amministrazione, a sgravare la testa di ponte dal traffico veicolare dei turisti e delle merci. Il canale San Secondo è previsto, secondo il piano pubblicato dalla città metropolitana, è previsto essere un canale ad alta velocità. È l'unico canale che noi abbiamo per andare fuori in laguna, perché davanti qui alla punta ormai abbiamo un campo da calcio, quando c'è poca acqua non si riesce più ad uscire. Quindi l'unico punto che abbiamo per uscire in laguna, in acque per noi navigabili, è il canale San Secondo, che già oggi in stagione estiva e il sabato comunque la domenica è notevolmente trafficato e che genera spesso dei contrasti tra chi va a motore e chi va a vela. Questo messaggio va al Comune. E questo messaggio va al Comune. Abbiamo avuto la possibilità di esprimerci anche mercoledì mattina in Consiglio Comunale, facendo presente la criticità del luogo e chiedendo che venga rivista la destinazione del canale e che quindi venga trasformato in un canale a bassa o a media velocità, in modo tale che si possa convivere tutti. Noi non vogliamo litigare con nessuno, noi vogliamo un dialogo, noi vogliamo soprattutto, in quanto soci del Polo Nautico, e questo è uno dei punti del nostro manifesto del Comitato, è quello di accelerare il processo di unificazione di queste 5 associazioni in una unica associazione sportiva, processo che stanno portando avanti da un ventennio. Io sono qui da 25 anni e ne ho sentito parlare dopo un anno che ero qui del famoso Polo Nautico Punta San Giuliano. Siamo ancora divisi per 5, ognuno viaggia a compartimenti semistagni. Ecco, allora avete sentito quali sono le richieste, una richiesta comunque duplice, da una parte c'è il Polo Nautico, dall'altra l'altro interlocutore è il Comune di Venezia. Io ringrazio Francesca Volpato per averci spiegato che cosa sta succedendo. Da Mestre restituisco la linea allo studio. Grazie a Ilaria Marchiori. Questa edizione di Focus TG si conclude qui e vi ringraziamo per averci seguito e vi rinnoviamo l'appuntamento con l'informazione di Rete Veneta con i nostri telegiornali di questa sera. Arrivederci.